Eder. Mech. Pallister. Il grande Claudio Sterpin ieri sera ha finalmente lasciato l'ospedale. Non è che stia ancora benissimo, ha bisogno di qualche giorno di riposo, ma già il fatto che sia tornato a casa è molto positivo. Sebastiano continua a dire che la telefonata delle 8:22 è un mistero. Allora io voglio riproporre la ricostruzione integrale della chiamata delle 8:22 che ho fatto grazie alle indicazioni di Claudio Sterpin, che mi disse man mano che cosa era successo in quella telefonata. Ciao, buongiorno Claudio. Come vai, hai dormito bene? Sì, se vogliamo. Niente, io volevo dirti, visto che stamattina ci dobbiamo vedere, essendo martedì, che farò un po' di ritardo. Non arrivo alle 9:30 perché devo passare dal centro Wind a fare delle cose importanti. Perché? Però poi che parliamo. Ok. Ci sono gli autobus E53 o E56 da Gioberti, però tu sai lì com'è, non so io quale prendo per primo, perché poi a volte c'è l'autista che si ferma a parlare, che parla con qualcuno, che va in bagno, allora parte prima una linea, parte prima l'altra. Quindi devo capire come fare per fare prima possibile, perché poi la Wind apre alle 9:30, ma io mi sono informata, ho visto che in realtà alle 9 è già aperta, per cui io se riesco ad arrivare prima mi sbrigo prima e vengo da te prima, ok? Va bene? Va bene, a dopo Claudio, ciao ciao, ci sentiamo dopo, ciao. Sì, Ok, ciao. a dopo. Io non spingevo per niente come qualcuno vuole insistere, chissà cosa le ho detto nell'ultima telefonata, un cavolo di niente, ha parlato veramente solo che lei, e volendo, adesso infatti l'ho già dichiarato ma lo ridirò, pestiamo un cronometro, io avrò detto se io ti chiamo per dirti, per voler dirti. Sì. Ecco, primo tenterò di prendere l'autobus che mi porta là a quell'ora perché vorrei essere prima delle 9. Quindi ha detto anche questo, già questo allunga la... ok. No, ha detto di più. Ha detto, so che dovrebbe chiudere, questo io l'ho già dichiarato. Sì, Solo che non aveva importanza prima. No, infatti Oggi adesso diventa mettendo tutti i fondamentale. pezzi allunga la chiamata. Allora io dico, non è che me lo sono inventato dopo, No, certo. ravanando, Sì, queste sono le cose che mi ha detto, perché lei doveva fare mezz'ora di ritardo, mica io. Sì, quindi ha iniziato a telefonare dicendo che ritardava e poi ha fatto un ragionamento per me ho fatto compensare. tutto un blocco, ho detto potrà durare 10 secondi, arrivo un poco dopo, grazie. Lei mi ha detto sicuramente che dovrebbe, infatti qualcuno me l'ha fatto notare dopo, ecco perché mi è ritornato, perché certe cose ti tornano, perché qualcuno te le tira fuori. Sì, come sogni. L'orario scritto è apertura 9:30, ma lei si era informata e apriva in realtà alle 9. Ecco, Sì. allora lei mi ha detto che siccome so tutte queste cose che non lo sapevo tramite lei, Sì, certo. che dovrebbe aprire alle 9, ma io lo faccio velocissimo, ma il minuto e mezzo passa veloce. Ma sì. Un autobus parte ai 53, uno ai 56, Sì, ma più scritto. volte e anche in questa occasione, perché gli orari degli autobus li aveva in testa per quando gli serviva. Certo, sì, perché in questo caso certo. diventavano importanti quelli che partivano vicino poco prima delle 9 per essere reali. Certo. Allora mi ha detto, uno è ai 53 e uno ai 55 o 6, la 6 e la 9, i due autobus. Sì. Talvolta succede, me lo ha detto, e io come ex autista lo so, ecco, che uno dei due autisti che deve partire ai 53 o perché chiacchiera volentieri con te al bar e al caffè davanti Ritardo, e se ne frega di 2 minuti, tanto li recupero dopo, o addirittura c'è qualche ragazzina con cui parlare per cui il tempo passa, Certo. o è veramente per bisogno in bagno, ecco, i 53 diventano 55-6, l'altro che doveva partire A quel dopo punto di lui, conviene l'altro, lui deve andare parte via. prima, Ma infatti. tu non sai in partenza chi parte prima, Sì, certo. dovrebbe lui, ma se va lui, lei andava proprio davanti alla chiesa e dall'altra parte della piazza è la prima fermata dell'autobus ufficiale, all'altezza della chiesa, c'è anche il casotto, il biotto, perché tutta la gente che viene dalla via San Cilino in qua
per non fargli attraversare tutta la piazza, che vuol dire andare Sì. quasi all'angolo Sì, di quella lo so. casa, Sì. ecco, e gli hanno fatto la fermata là. Queste Ricordo bene cose il me l'ha punto. detto in quella occasione, il motivo per il quale andava là, eccetera. Ah, quindi questo allunga molto la Ma telefonata. porco diavolo, ma lunga e come? Certo, con queste 3-4 cose arriviamo, Subito che poi dopo. minuto e 30, non è 50 come continua a dire Eccolo, Sebastiano. ma subito Che dopo, allo stronzo devo dire, lei mi ha chiamato un sacco di volte da Piazza Goldoni per dirmi: ora che ho perso la 10 Sì. mi è scappata sotto Sì, il sì, naso, sì, sì. arriverò 10 minuti dopo. Certo. Perché io quando sapevo che lei arrivava ero sulla finestra della mia finestra che vedo la strada, Sì. e come vedevo comparire la sua testa pigiavo il bottone Per aprire. così non serviva che lei suoni bla bla, Sì. trova il cancello Certo. con lo scatto già fatto. Poi Sebastiano non perde occasione per chiedere a Claudio che cosa si sia detto con Liliana nella chiamata di 16 minuti del 13 ottobre. Però sarebbe anche interessante che Sebastiano spiegasse chi stacca la chiamata che Claudio Sterpini il 14 fa a Liliana alle 10, 56 minuti e 50 secondi. In quel frangente in via Verrocchio non dovrebbe esserci nessuno, eppure, come abbiamo detto dalle analisi dei dispositivi, risulta che qualcuno in quel momento stacca una chiamata proveniente da Claudio sul telefono di Liliana. Facciamo poi caso a come ogni procura ragioni in un modo diverso. Olindo Romano, dopo che gli inquirenti passano con lumino la sua auto, la lava, e questo secondo qualcuno è un comportamento sospetto. Olindo Romano è dentro con l'ergastolo. Igor Sollai non ha ancora l'ergastolo ma è dentro lo stesso, e a sua volta cosa fa? Dopo l'omicidio di Francesca Deidda vende la sua auto. A Trieste accade che Sebastiano sia lava la sua auto che poi, con la scusa che non può rinnovare l'assicurazione, la vende, ma in questo caso tutto viene ritenuto assolutamente normale. Dopo la morte di Liliana c'è grande fermento, sembra proprio che qualcuno voglia fare in modo che la donna venga cremata per non lasciare mai più traccia di sé e per non rischiare che un giorno venga disposta una seconda autopsia. Però questo non si può fare perché non verrà data l'autorizzazione a Sebastiano. E allora che cosa si potrebbe fare per rimediare? Si potrebbe conservare il corpo in pessimo modo, così dopo qualche tempo, se venisse disposta l'autopsia, non si caverebbe un ragno dal buco. E tutto sembra seguire questo filo logico, perché Sergio chiede una prima volta la riesumazione, però è passato troppo poco tempo, il corpo potrebbe ancora essere in buone condizioni. Allora chissà perché questa richiesta viene rifiutata, viene fatto passare molto tempo, e quando siamo tutti sicuri che non uscirà più niente dalla salma, ecco che viene autorizzata la riesumazione. E infatti la Cattaneo ci conferma che di quel corpo sono rimaste solo ossa. Ma chi ha sbagliato in questo caso? Sebastiano? L'agenzia delle pompe funebri? Qualcuno voleva coprire definitivamente gli errori che il medico legale aveva portato a commettere a chi stava indagando? Fatto sta che anche su questo aspetto è emersa una stranissima coincidenza ieri. Questa è la ditta che effettuerà il funerale di Liliana Resinovic con tutte le polemiche annesse e connesse. Si trova in via Torre Bianca numero 34, quantomeno la filiale principale. E poi c'è quest'altra azienda che si aggiudicherà l'appalto con la Procura di Trieste per trasportare la salma di Liliana a Milano proprio in occasione dell'autopsia che è stata svolta adesso dalla Cattaneo. La sede principale dell'azienda si trova sempre in via Torre Bianca al numero 37. Quindi 37 e 34 sulla stessa via. Quello che è davvero incredibile e che fa probabilmente della persona che stiamo per tirare in ballo la persona più sfortunata d'Italia, perché si trova sempre in mezzo a situazioni suo malgrado, è che allo stesso civico della stessa via abitava anche Pier Giorgio Visintin. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.